prende il centro e va da Bissoni sul lungolinea per pesca ancora Bissoni e c'è il vantaggio. Chiude le gambe Murillo, intercetta il passaggio, fa ripartire Ghi, su di lui Bissoni, Ghi, il diagonale, il palo contro Rafinha, poi sceglie Coco Wellington che fa gol 1-1. Prova a scagliare il mancino ma ribatte Murillo, schiocchetto, Pesk di prima intenzione per Murillo, schiocchetto 2-1, Feldi Eboli. Si lotta al centro del campo, esce vincitore Ghi, che va a calciare Ghi, ed è subito 2-2, Ghi ha pareggiato per il Pescara. Prova a spingere su il palasiele, va alla conclusione Pesca e c'è la rete, 3-2, Feldi Eboli, Pesca col gol di Pesca, mentre finisce giù Bissoni a palla lontana, viene ammonito Villalba e viene mandato sotto la doccia Villalba. Prova l'imbucata Coco Wellington, se Lucia allontana direttamente in rete, 4-2, Giancarlo Seluzio. Con 37 secondi da giocare Seluzio ruba un'altra palla, Seluzio palo, 4 secondi, sbaglia il passaggio Ghi, è praticamente fatta per la Feldi Eboli che ci prova con Bissoni che trova la doppietta e il 5-2 per la Feldi Eboli. Feldi Eboli 5, Pescara 2.